Mi raccomando con la canna da pesca eh! Già l'amo l'ha messo fuori Ha spinto con la spalla destra Non piscare lì, non piscare lì, non piscare lì, non piscare lì, non ripulire lì Eh, buona roba Prendilo tanto se sei già stato arrabinato Non piscare lì, non piscare lì, non piscare lì Lei la fa molto portare comunque, è bravissima Con la testa della mamma Sì, è un croce con un cosiddio Sì, sta tutta la città Tumbo, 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 tumbo Basta! Vip, vip Vip, vip Vip, vip Vip, vip Vip Grazie.